Oggi faremo un pane semplicissimo con un ingrediente speciale che è la barbabietola. Questo è il risultato. È un pane rosso all'interno, ma a me del colore non me ne frega molto. È delle sostanze che mettiamo nel nostro pane che mi interessa. Infatti il pane alla barbabietola è pieno di sali minerali, di antiossidanti, di vitamine. Potete googolare un poco sulle proprietà della barbabietola e vedete quante buone cose ci dà questo tubero. Questo pane in realtà lo utilizzeremo per una ricetta che farò in seguito, quindi scrivetevi un po' la ricetta voi, oppure utilizzate il calcolatore che vi ho lasciato nel video precedente e fate tesoro di quello che vi dico. Vi servirà. Dunque, la prima cosa che ho fatto è stata cuocere al vapore e spelare 300 g di rape rosse o barbabietole. Dopodiché le ho tagliate a tocchetti, le ho messo in un bicchiere da mini pimer e le ho omogenizzate, le ho frullate col mini pimer fino a quando non sono diventate praticamente una purea molto liscia, come potete vedere. Adesso ho messo la farina, trovate la quantità degli ingredienti sotto al video, e il mio licoli, bello maturo come vedete, bello pieno di bolle, in una ciotola molto capiente. Ho aggiunto tutta la purea di rapa rossa, il sale e proprio 1 grammo di lievito di birra secco per dargli un po' di sprint in più. Ho mescolato fino a quando gli ingredienti si sono combinati, dopodiché ho utilizzato le mani. Io sto utilizzando i guanti chiaramente perché la rapa può colorare le mani, comunque sì, lavandole non c'è problema. Mi sono poi spostato sul piano di lavoro e ho fatto diventare il panetto abbastanza liscio e uniforme. Non importa se appiccica leggermente, voi continuate, tanto poi a un certo punto appiccicherà di meno. Non diventerà mai liscissimo per la presenza appunto dei vegetali che rendono l'impasto un po' appiccicoso. Ho fatto una pirlatura sommaria, quindi ho fatto una palla e ho pirlato un po' e ho coperto con un contenitore per circa 30 minuti. Trascorso il tempo, ho capovolto la palla di impasto, l'ho schiacciata leggermente, dopodiché ho fatto queste pieghe, insomma praticamente ho piegato a portafoglio prima da un lato e poi dall'altro, semplicemente per dare un minimo di forza all'impasto. Non è assolutamente necessario, vi dico. Io ho trovato il mio impasto leggermente morbido, per cui ho fatto queste pieghe. Dopodiché ho nuovamente pirlato per tendere tutta la superficie esterna dell'impasto. Ho messo in un contenitore, ho coperto con della pellicola e ho lasciato arrivare al raddoppio. Trascorse circa 3-4 ore a una temperatura di circa 22 gradi, il mio impasto è più che raddoppiato. Che cosa ho fatto? Ho spolverato un poco di farina il piano di lavoro proprio leggermente, ho capovolto l'impasto e non ho effettuato una preformatura, ma sono andato direttamente alla formatura. In questo modo ho allargato un po' l'impasto facendolo diventare un rettangolo, ho preso il lato più vicino a me e l'ho piegato fino a 3/4 dell'impasto, ho tolto la farina in eccesso altrimenti non appiccica, ho tirato i laterali dell'impasto e li ho incrociati al centro in questo modo. Ho preso la parte più lontana da me dell'impasto e l'ho portata vicino a me e dopodiché ho girato praticamente l'impasto e l'ho pirlato per bene in maniera da farlo diventare rotondo, visto che il mio cestino è rotondo. Se avete dei cestini oblunghi, questo passaggio finale, diciamo, della pirlatura non è necessario farlo. Ho messo in un cestino, ho capovolto l'impasto in un cestino ben infarinato. Ho messo un po' di farina sopra, ho coperto con un panno
asciutto e ho lasciato a temperatura ambiente per circa 2 ore. Vedete, dopo 2 ore è praticamente quasi raddoppiato, quindi vedete è ben maturo perché la prova dito funziona. Io ho utilizzato la mia Dutch Oven, che per me è fantastica, come sapete, quindi ho capovolto in Dutch Oven, ho effettuato un bel taglio al centro, un taglio di circa 1 centimetro, ho coperto e ho cotto per 20 minuti coperto. Trascorsi i 20 minuti ho rimosso la parte superiore e come potete vedere è bello che è esploso il pane, e ho continuato la cottura per altri 20-25 minuti a circa 200 gradi senza coperchio. Vedete, il pane praticamente è perfetto, sarà rosso all'interno e fa anche un odore molto molto particolare che io apprezzo tanto. Vedete, dentro non è un pane grandemente alveolato, ma non me lo aspettavo per la presenza delle fibre e in generale per l'idratazione che non è stata altissima. Ma vedrete che lo potete mangiare così, oppure lo potete condire con del Philadelphia, del salmone, quello che volete, oppure ci potete fare quello che farò la prossima volta nella prossima ricetta. State con me, alla prossima, ciao!